Un figlio Quando viene al mondo, quell'esserino piccolo e fragile ha un immenso bisogno di te. Richiama la tua attenzione, assorbe tutto l'amore e la tenerezza che hai nel tuo cuore. Per lui faresti qualsiasi cosa, pur di vederlo crescere sano e protetto da ogni male o da ogni problema che la vita gli presenterà. Un figlio è il regalo più prezioso che una donna può ricevere dalla vita. È qualcosa che ti trasforma, che ti fa diventare diversa da quello che sei. Per lui affronterai ogni dilemma, ogni incertezza, ogni paura per proteggerlo e quando piangerà basterà un tuo sorriso, una tua carezza per farlo tornare sereno. E gli basterà il pensiero che tu sarai sempre vicino a lui per fargli affrontare la vita con sicurezza. E quando un giorno ormai grande seguirà la sua strada, non potrai far altro che rassegnarti a vederlo andare via, ma saprai che lui sarà sempre nel tuo cuore, come tu lo sarai nel suo. E che qualsiasi cosa potrà accadere, nessuno mai spezzerà quel filo invisibile, che lega un figlio alla propria madre, un filo fatto di un grande amore, che sopravviverà all'eternità.